In casa Lega cosa sta No, succedendo? ho detto che non parlo del congresso. No, grazie. L'ho detto prima, non stavi attento. Il silenzio di Zaia è pesante e indicativo. D'altronde c'è in ballo uno scenario post-congresso che tra le ipotesi più eclatanti potrebbe vedere un nome importante come quello di Roberto Marcato lontano dalla Lega nel prossimo futuro e una scissione che sarebbe letale per l'immagine del Carroccio. Evidentemente anche mezza frase può risultare ingombrante in mezzo alle tensioni che hanno seguito il congresso regionale, mentre la compattezza auspicata dal neosegretario Alberto Stefani scricchiola e rischia di creare una voragine. Che gli strascichi siano ancora forti è indubbio, soprattutto da quella parte del Carroccio trevigiano che ha sostenuto Franco Manzato e che punta il dito non solo contro Marcato, ma anche contro la nutrita ala salviniana della Marca trevigiana. A Focus, Gian Antonio Darè conferma la ricostruzione che già domenica, nella nostra prima edizione, Dimitri Coin aveva dato di quel martedì pre-congressuale, l'incontro tra le due parti antagoniste a Stefani per trovare la quadra finale. Da una parte c'era Manzato e Coin, dall'altra parte c'era Sonia Ditali e il sindaco di Noventa Padovana, Marcello Bano. Non era presente a quell'incontro, pur richiesto, Marcato. Non si è fatto trovare al telefono, tant'è vero che Manzato aveva posto sul piatto la candidatura e noi avremmo corso tranquillamente per Marcato. Marcato a mezzogiorno annuncia il suo ritiro. Evidentemente ha fatto l'accordo, ha trovato una quadra con Stefani e assieme a lui anche una componente importante trevigiana, molto importante trevigiana. Manzato aveva chiaramente detto, e ci sono i testimoni, che lui si sarebbe ritirato perché bisognava andare comunque con un'unica candidatura. Allora a quel punto, se tutti avessero fatto la loro parte, non ci sarebbe stata quella differenza. Sicuramente uno o l'altro avrebbe vinto, però non ci sarebbe stato quei numeri così esorbitanti. È andata così, si sono messi d'accordo. Vuol dire che la linea del ponte di Messina ha prevalso su quella dell'autonomia del Veneto. Parole durissime, anche se allo stesso tempo Darè fa capire come l'esito di Padova resta un punto di partenza indiscutibile. Certo, non sarà un percorso facile. Il congresso ha sancito che Stefani è il segretario, noi rispettiamo il segretario, il suo programma, perché è il programma di chi ha vinto, e noi saremo a disposizione, se è possibile, se lo vogliono, porteremo il nostro apporto. Tanti gli appelli all'unità, tra questi uno importante arriva dal sindaco di Treviso e presidente di ANCI Veneto. I congressi servono per decidere chi è il leader, la base si è espressa, dobbiamo tutti quanti rispettare e condividere la scelta, unirsi per un unico grande obiettivo, che è quello di far crescere la Lega, che significa far crescere il consenso, che significa aumentare il numero di amministratori, che significa portare la Lega del buon governo in quanti più comuni possibili.